alla moda, ma noi diciamo che è un argomento strategico perché la riflessione intorno al paesaggio consente di riflettere su due momenti fondamentali, non separati ma interdipendenti, e cioè l'uomo e la natura. Quando ho formulato il titolo Paesaggio alpino tra natura e cultura, ero molto incerto se scrivere maiuscolo natura e cultura, visto che in italiano, a differenza del tedesco, i sostantivi si scrivono minuscolo. E questo perché? Perché c'è il rischio che scrivere natura e cultura in lingua italiana o maiuscolo si rischi di in qualche modo enfatizzare e idealizzare in maniera eccessiva queste due componenti. Perché? Perché il paesaggio è veramente il luogo in cui natura e cultura interagiscono, ma interagiscono appunto in quanto sono interdipendenti. L'errore, soprattutto nel passato, è stato quello di declinare il concetto di paesaggio come un insieme di natura e cultura separate. E questo è un gravissimo errore, perché questo porta a una esasperazione delle due componenti e alla non comprensione di quello che è veramente il paesaggio. E quindi il paesaggio è un qualcosa che ha la definizione di paesaggio, diciamo che comincia a definirsi, scusate la ripetizione, a partire dalla fine del 400, ma soprattutto nel 500, no? Nel 1500, quindi nel XVI secolo. Da questo momento si parla di paesaggio. Prima lo si costruiva, ma non lo si definiva. Allora penso, diciamo, ai territori alpini e quindi anche all'area sudtirolese e nella fattispecie alla Val Gardena, quando inizia la colonizzazione rurale, agraria, vero? I primi masi, gli insediamenti stabili, la trasformazione degli insediamenti temporanei, stagionali in insediamenti stabili, si costruisce il paesaggio. Il paesaggio viene costruito nelle Alpi dai contadini soprattutto. E quindi questo è un elemento fondamentale. I mattoni nella costruzione del paesaggio sono diciamo, i coloni contadini che trasformano quello che era l'ambiente naturale, selvaggio, quello che oggi viene chiamato con voce inglese wilderness, no? Viene trasformato in un ambiente seminaturale e quindi in un ambiente che comincia a essere abitato, comincia a essere trasformato, le grandi selve vengono in qualche modo esboscate per lasciare spazio ai prati, ai masi, vero? Ai coltivi e quant'altro. E in questo modo si viene a definire, si viene a costruire quello che appunto oggi con la definizione più moderna chiamiamo paesaggio, cioè un'alternanza tra spazio aperto e spazio chiuso. E questa alternanza di spazi aperti e spazi chiusi è quello che definisce in qualche modo la qualità estetica del paesaggio. Se noi pensassimo di chiudere tutti gli spazi aperti nel paesaggio dolomitico, ma in generale nel paesaggio alpino, noi avremmo a che fare con un ambiente uniforme, noioso se volete, omogeneo. È vero, un ambiente che in qualche modo non si caratterizza per le sue diversità. Invece la diversità, in questo caso, è un elemento di qualità, di valore. Ciò che dà valore al paesaggio è l'alternanza, ripeto, tra spazi aperti, tra spazi di luce, no? Come si dice in tedesco, Richtungen, quindi i luoghi della luce, i luoghi della luminosità, e quelli che sono gli spazi chiusi della foresta, della selva, eccetera. Ma la bellezza del paesaggio è fondamentalmente questa. Allora, in questo modo, l'uomo come costruttore del paesaggio e l'uomo essendo portatore di cultura, cioè quindi di un universo artificiale di cui ha bisogno per in qualche modo dare un senso e una ragione alla propria esistenza, l'uomo tende a trasformare quelli che sono gli ambienti selvaggi della natura in ambienti addomesticati. E questo processo di addomesticamento è quello che definisce la qualità del paesaggio culturale.
perché il paesaggio è soprattutto culturale. È vero che spesso viene declinato anche con il termine paesaggio naturale, ma ad un'analisi molto più rigorosa e molto più attenta diciamo che il termine paesaggio culturale è una contraddizione, perché il paesaggio è una costruzione dell'uomo. Ecco, perché? Ma perché nella sua definizione terminologica rimanda a paese, o perlomeno nelle lingue neolatine, no? La parola paesaggio nasce nel lessico della lingua francese, paysage. Paesaggio viene riportato nella lingua italiana, ma la sua prima definizione è francofona. Quindi fare paese, costruire un luogo, costruire una regione. Pays in francese vuol dire regione, vuol dire diciamo, un luogo in qualche modo abitato. E vuol dire quindi segnare la presenza dell'uomo come una presenza che modifica la natura selvaggia. Ecco, questo è fondamentalmente nel suo insieme. Quindi il paesaggio è una visione d'insieme che è espressione di una costruzione dell'uomo e quindi delle comunità che insistono su un territorio, perché quando una comunità abita in maniera stabile su un determinato territorio gli dà un'impronta, lo definisce. Ecco perché il paesaggio ha un grandissimo valore identitario. Non esiste il paesaggio alpino tout court, cioè uguale dappertutto. Ogni valle, grazie alla cultura di cui la popolazione che residente è portatrice, ecco, dà un'impronta identitaria. Allora il paesaggio della Val Gardena ha una connotazione identitaria che lo differenzia anche dalle valli dolomitiche più vicine. E quindi questo aspetto identitario è importantissimo, per quello che nella salvaguardia del paesaggio diventa estremamente prioritario valorizzare quelli che sono i segni dell'uomo, ad esempio i masi. No? So che appunto in Val Gardena siete impegnati nella valorizzazione di queste grandi opere di cultura materiale che sono i vecchi masi. E quelli danno un'impronta identitaria forte. Soprattutto rappresentano dei residui di una cultura che si è stratificata nel corso della storia, che rischia di essere minacciata da quella che è l'espansione turistica e in molti casi, in certe zone delle Alpi, ma anche nell'area dolomitica, diventa in maniera invasiva, rischia di compromettere quello che è l'equilibrio paesaggistico in senso stretto. Ma nelle lingue di matrice anglosassone e germanica, il termine paesaggio è sostituito da landscape in olandese, perché pare che nelle lingue germaniche la prima definizione di paesaggio venga proprio dai Paesi Bassi, cioè dall'Olanda, dal Nederland, dai paesi a ridosso del Mare del Nord, perché qui inizia la colonizzazione, il dissodamento, inizia un lavoro che i coloni dissodatori mettono in moto per trasformare un territorio selvaggio, un territorio caratterizzato da acquitrini, da paludi, inabitabile, disabitato e quant'altro, in un territorio abitabile. E allora, secondo gli storici del paesaggio, sono proprio i paesi neerlandesi, quindi dei Paesi Bassi, dove per la prima volta viene coniato questo termine di Landscape, che poi in tedesco diventa Landschaft. No? Ecco, quindi in tutte le forme che richiamano il concetto di land è richiamato il concetto di territorio, di regione, il corrispondente del francofono pays, no? E dell'italiano paese. E Schaft, eccetera, è la comunità. Quindi in questo modo, anche nella definizione delle lingue germaniche, il termine Landschaft o Landscape, è vero? Mette insieme due concetti fondamentali: il territorio da una parte e la comunità. Il rapporto tra comunità e territorio nella costruzione del paesaggio è fondamentale. Dove non c'è una comunità che plasma un territorio, non c'è un paesaggio culturale. Questo è il punto di partenza fondamentale dal quale bisogna muovere per capire che cosa si intenda per paesaggio. Allora,
diciamo che il contributo più importante che è stato dato alla definizione di paesaggio ci viene dalla Convenzione europea, cioè l'Unione Europea nell'anno 2000 arriva a promulgare una definizione, a delimitare una definizione nella quale vengono inquadrati quelli che sono i concetti fondamentali. Ecco, qui è il nuovo punto di partenza. Cioè, fino all'anno 2000 c'era un predominio di una visione del paesaggio declinato come ambiente naturale, tout court, senza dare eccessiva importanza a quelli che erano i segni dell'uomo. Questo nei paesi di tradizione anglosassone. Nei paesi latini invece si dava un eccesso di importanza all'aspetto del storico-monumentale, delle opere d'arte e così via. E quindi erano due concezioni che erano contrapposte e molto lontane. All'interno dell'Unione Europea, dove convivono tradizioni di tipo latino e tradizioni di tipo germanico e anglosassone, ecco che arrivare a una definizione più onnicomprensiva di questo concetto è diventato importante. Infatti, che cosa dice questa Convenzione Europea? Ve lo leggo, dice: il paesaggio designa una parte di territorio. Territorio è una costruzione sociale, attenzione, non è il terreno è quello che zappano i contadini, o quello che viene... Il territorio è una costruzione sociale, quindi il territorio rientra in un modo di rappresentare quello che è un territorio abitato, caratterizzato da segni della presenza umana. Quindi il paesaggio come territorio, come è percepito dalle popolazioni. Ecco, questo è il passaggio importante. La percezione. Senza la percezione della gente che ci abita non possiamo parlare di paesaggio, perlomeno non possiamo parlare del paesaggio inteso come costruzione culturale, soggettiva, che interessa la comunità, e quindi la percezione è fondamentale. Per cui il mantenimento, la cura del paesaggio è un qualcosa che deve preoccupare, no, le popolazioni, proprio in vista di che cosa? Della sostenibilità paesaggistica e ambientale, quindi culturale e naturale, del loro territorio. Senza la percezione da parte delle popolazioni non ci può essere un paesaggio, diciamo, identitario. Quindi attraverso la percezione le popolazioni che vivono sul territorio si riconoscono in quel territorio. Io credo che i gardenesi questa operazione di riconoscimento e di riconoscibilità attraverso un paesaggio identitario la esprimono e anzi devono sempre di più esprimere, in modo che il turismo di massa, in modo che la pressione turistica di massa che viene da fuori non rischi di danneggiare, di alterare, di modificare quello che è la storia identitaria del paesaggio locale, del paesaggio gardenese. E quindi questo rischierebbe in qualche modo di colonizzare dall'esterno l'immaginario degli abitanti del luogo. Di qui la grande responsabilità delle comunità residenti, dei nativi, di chi vive sul territorio, vero, da generazioni, di connotare questo territorio e di permettere che possa in qualche modo mantenersi, non dico intatto, perché di intatto e di immutabile non c'è niente a questo mondo. Non dimentichiamo che il paesaggio non è una fotografia, non è una cartolina, non è qualcosa che viene fissato attraverso un'immagine istantanea. Il paesaggio è un processo, è il risultato di un processo, cioè di un divenire, di un processo di trasformazione attraverso il tempo. Quindi nella definizione di paesaggio entrano in gioco due categorie fondamentali che sono lo spazio e il tempo. E attraverso il tempo il paesaggio cambia, si modifica. Certo,
Da quando la Valle Gardena è stata colonizzata, vero, in maniera diffusa, soprattutto dopo il 1000, come la maggior parte delle Alpi, delle valli alpine, eccetera, delle trasformazioni ne ha registrato. Questo non significa che debba restare come era nel 1100, nel 1200, quando c'erano i signori di Frisinga piuttosto che quelli di Augusta, gli antichi proprietari fondiari dei principati vescovili o degli enti ecclesiastici, ma certamente a distanza di 1000 anni io devo essere ancora in grado, io come abitante, ma anche come turista, di conoscere e di riconoscere il territorio stesso. Quindi il problema della identificazione, non solo dell'identità, perché anche l'identità non è un qualcosa di statico e di immutabile, è un divenire, no? Ma il problema dell'identificazione è importante, perché se non ti identifichi più con il tuo territorio e non lo riconosci più, come è successo, succede, io parlo spesso con gli anziani, no? In tutte le valli alpine dove vado per motivi di studio e per motivi anche di piacere, di evasione, eccetera, ma molte generazioni di anziani mi dicono: noi non ci riconosciamo più nel paesaggio originario, nella Heimat, se vogliamo. Cioè non ci riconosciamo più in questa piccola patria rappresentata dalla nostra valle e che nel corso del tempo ha sedimentato diversi modi di vita, diversi modi di organizzare l'economia, di organizzare la convivenza, eccetera, eccetera, ma lasciando sempre qualcosa di riconoscibile. Ecco, le trasformazioni non devono stravolgere, ma devono mantenere qualcosa di riconoscibile pur dovendo accettare, anzi richiamare l'importanza della innovazione. Non si può non innovare, non si può rimanere cristallizzati, bloccati, congelati dentro un'immagine statica, perché non esiste, diventa, diciamo, una rappresentazione imbalsamata del territorio e non è questo. Nessun tipo, anche a livello museale, museografico, no? Questa immagine statica, eccetera, non ha ragione di essere. Il problema per tutti i territori e per un territorio ricco di stimoli e di paesaggi di alta qualità come quello gardenese e quello dolomitico in senso lato, ma quello gardenese in particolare, il problema è quello di conciliare che cosa? La tradizione con l'innovazione. Questo è il punto cruciale. La sostenibilità non è altro che la capacità, in questo senso, dal punto di vista paesaggistico, di coniugare tradizione e innovazione. Allora facciamo un po' di chiarezza sui termini. Cos'è che intendiamo per tradizione? Qui bisogna essere molto franchi. C'è molto fraintendimento, confusione sull'idea di tradizione. Molte persone confondono la tradizione col passatismo, cioè con un'immagine superata, passata, morta e sepolta di tanto tempo fa. E questa è un'idea sbagliata, perché la tradizione è, per essere tale, è qualcosa di vivo, che si tramanda perdendo dei pezzi nel corso del tempo, ma mantenendo delle costanti, cioè mantenendo dei significati riconoscibili e quindi costanti nel corso della storia. Questa è la tradizione, no? Ecco. E l'innovazione è quella che dà alimento alla tradizione. Senza innovazione non c'è tradizione, c'è passatismo. Questo è un concetto che fa fatica a passare, io mi rendo conto, ma è una provocazione concettuale. Bisogna andare avanti, bisogna, è vero, progettare anche un'idea di futuro delle valli dove il turismo abbia una parte importante, perché non dimentichiamo che nell'età moderna, a partire dalla fine del Settecento, ma soprattutto dall'Ottocento, è proprio grazie al turismo che le valli alpine hanno potuto mantenere la loro popolazione, anche se, per fortuna, come nella realtà sudtirolese, in Alto Adige, eccetera, l'agricoltura e l'allevamento ha mantenuto una loro presenza, una loro
peculiarità, ma molto meno nelle aree a forte turisticizzazione. Ecco. Allora, questo è un elemento fondamentale. Il vero problema della sostenibilità, che poi è declinabile nel concetto di durabilità, vedete, noi oggi si usa moltissimo il termine sostenibilità, no? Invece, ad esempio, nei paesi di lingua francese usano l'espressione durabilità, che vuol dire capacità di far durare nel tempo un determinato tipo di territorio o di paesaggio e così via, o di ambiente. Ecco. Il problema è fondamentalmente questo, di conciliare la tradizione, cioè la riconoscibilità identitaria di un luogo, in modo che il luogo non diventi un non luogo. Purtroppo nella società moderna l'espandersi di una certa speculazione edilizia, sfruttamento industriale, eccetera, eccetera, hanno trasformato, ma soprattutto un certo tipo di commercializzazione degli spazi, ha trasformato i luoghi in non luoghi. Il non luogo è, lo dice l'antropologo Auger molto bene, è un qualcosa che non si riconosce più, perché non ha identità, non ha storia, non ha capacità relazionale. Ecco, purtroppo tante località sono diventate dei non luoghi. Allora, per fare in modo che le valli dolomitiche e nel particolare la Val Gardena, così ricca di storia, così ricca di tradizione, eccetera, si trasformi in un non luogo, ecco, bisogna porre il problema della sua sostenibilità. Sostenibilità vuol dire limite, vuol dire che si deve innovare, ma mantenendoci sempre consapevolmente al di sotto dell'asticella del limite. Se si supera quel determinato limite, è chiaro che allora si mette in moto un processo di degradazione dell'ambiente e del paesaggio, no? E per cui quello che voleva essere un'occasione per un incremento economico e del reddito della popolazione si trasforma nel suo posto, cioè diventa un elemento di negatività che fa perdere l'attrattività estetica, quindi anche turistica, dei luoghi e che quindi invece di attrarre rischia di allontanare. Questo è il grosso problema che hanno in particolare le valli dolomitiche, perché come è stato detto io nell'ambito della Fondazione Dolomiti UNESCO ho diciamo un ruolo all'interno del comitato scientifico, ma il problema è fondamentalmente questo. Cioè qui non si tratta di difendere un ambiente disabitato, non si tratta di difendere un ambiente selvaggio, come era quello dei parchi americani della fine dell'Ottocento, penso a Yellowstone. Qui non siamo a Yellowstone, qui siamo in Europa, qui siamo in un territorio delle Alpi ad alta antropizzazione. Ma la parola antropizzazione non è una brutta parola, come viene declinata talvolta. Certo, l'antropizzazione ha prodotto anche dei danni, ha prodotto anche degli effetti nocivi, però non è una brutta parola, perché è l'antropizzazione delle Alpi che ha creato quel paesaggio alpino che noi conosciamo, altrimenti saremmo sempre in presenza di quella ingens silva, come dicevano gli antichi romani, dove chiaramente spazio per l'uomo non ce n'era. Ecco, quando i primi coloni della Val Gardena hanno, è vero, messo mano alla foresta, no? Voi sapete bene a che cosa mi riferisco. Ebbene, quando ho messo a moto la foresta era un qualcosa di impenetrabile, era un qualcosa di non addomesticato, era una cosa che incuteva una certa paura. E nel corso del tempo si è trasformato in un bel paesaggio, in un buon paesaggio. Allora, oggi noi ci troviamo ad una svolta, noi ci troviamo in una società che con i suoi strumenti tecnologici, con le sue protesi, le protesi della tecnica, no? Cioè i vecchi contadini, zappa, vanga e falce. E chiaramente il limite era dentro la difficoltà di andare oltre la capacità moltiplicativa dell'agire umano. La tecnologia no, le macchine hanno un effetto moltiplicatore nei confronti delle vecchie protesi della zappa, della vanga e della falce.
e quindi possono anche innescare dei processi di trasformazione e di stravolgimento senza ritorno. Questo è il vero grosso problema di oggi, e che è un problema non più proprio in ragione del progresso tecnico, ma non è più un problema del limite materiale, perché oggi i limiti materiali non ne abbiamo quasi più. Non ne abbiamo quasi più. Qui ci stiamo conversando con uno strumento di tecnologia sofisticata che fino a qualche anno fa non avremmo potuto utilizzare, no? Ecco, questo deve essere molto chiaro. Però ci sono dei rischi grossi. Ci sono dei rischi che fanno sì che un uso spregiudicato della tecnologia, vero? Rischi di compromettere e di oltrepassare un limite che ai fini della sostenibilità non può essere sorpassato. Dicevo, volendo, oggi noi possiamo spianare le montagne. Potremmo farlo con i Caterpillar, con le macchine semoventi e quant'altro. Perché non lo facciamo? Non più per una difficoltà tecnica, ma per un imperativo morale. Ecco qui che entra in gioco il limite come limite non più tecnico, non più materiale, che non esiste più, ma limite etico-morale, cioè la cosiddetta etica della responsabilità, che dovrebbe permeare, che dovrebbe nutrire, che dovrebbe fecondare sia i residenti che coloro che vengono come ospiti in un determinato territorio. E questo è un elemento fondamentale, perché l'etica della responsabilità ricade nella politica. L'etica è sinonimo della politica, della buona politica, e quindi della capacità di pianificare il territorio, di programmare interventi e azioni, di fare in modo che attraverso gli strumenti urbanistici, questo è importantissimo, no? Che attraverso gli strumenti urbanistici non si violi quel limite che è un elemento di grande importanza oggi, inteso come limite etico, non più come limite tecnico. Ecco, questo tengo molto a sottolinearlo, perché tutto il concetto di sostenibilità è racchiuso in queste due parole. Allora, il recupero della relazione virtuosa e non viziosa tra tradizione e innovazione ci riporta appunto a considerare la tradizione. Diceva Mahler quando andava a Toblach, a Dobbiaco, in vacanza, diceva che la tradizione è la salvaguardia del fuoco, non è l'adorazione della cenere. Non so se rende l'idea. La tradizione è l'adorazione del fuoco, cioè un qualcosa che il fuoco si alimenta, consuma la legna, no? Non è eterno, si spegne. E allora la tradizione deve essere alimentata, come il camino, come la stufa, no? Come il fuoco che ci riscalda nella stufa. Non può essere l'adorazione della cenere, perché l'adorazione della cenere non è più rispetto della tradizione, ma è caduta nel passatismo. Ecco, questo deve essere fondamentale. Nella sostenibilità di un territorio di grande valore paesaggistico, come la Val Gardena e le valli vicine, di grande valore estetico, diventa fondamentale ai fini della sostenibilità, che non è solo una sostenibilità ambientale in senso naturalistico, ma anche una sostenibilità culturale, paesaggistica, eccetera, deve essere in grado di conciliare questi due elementi fondamentali. Quindi non possiamo, per difendere l'ambiente e il paesaggio, evocare la cosiddetta cultura del no, cioè non agire, perché questo non è possibile. Non è possibile, no? Ci sono anche delle ideologie che spesso vanno in questa direzione, cioè il non agire, la cultura del non va bene, perché è nella natura dell'uomo quella di migliorare e di cambiare e di evolversi. Però lo deve fare dentro dei limiti che lui si dà, che lui si deve dare dal punto di vista etico-morale. Ecco. Questa è la grande svolta della postmodernità. Questa operazione in passato non era possibile, i mezzi a disposizione non consentivano di distruggere l'ambiente e il paesaggio, oggi sì. E allora diventa questa la vera sfida. La grande sfida dei territori è fondamentalmente questa.
Allora il rapporto natura-cultura diventa un qualcosa di compenetrante, di compenetrato. Nello studio del paesaggio c'è lo studio dell'ambiente naturale e di quello che è la dimensione culturale, no? E ecco, questi due momenti sono momenti fondamentali. E per dirlo con due concetti del filosofo Heidegger, no? In tedesco, cioè l'Umwelt e il Mitwelt. E quindi l'ambiente naturale e il mondo sociale. Ecco, questi sono i due elementi fondanti del concetto, della nozione di paesaggio. Ecco, io credo che nella direzione di una salvaguardia di quelli che sono i valori identitari, anche questi da non declinare in modo statico, rigido, ma evolutivo, io credo che in questo modo si possa dare ancora un futuro di qualità, di vivibilità. E allora richiamo il concetto di vivibilità. In ultima analisi, che cos'è il paesaggio? Se non è la cartolina, se non è il panorama, se non è l'aspetto oleografico, pittorico, come veniva rappresentato nel Rinascimento, che cos'è? È lo spazio di vita. È il nostro Lebensraum, è la nostra dimensione vitale. Il paesaggio è lo spazio di vita. E quindi lo spazio di vita è un qualcosa che deve essere salvaguardato, perché di quello ci nutriamo, attraverso quello ci riconosciamo, attraverso quello ci identifichiamo e attraverso quello evitiamo una delle più grandi alienazioni della società contemporanea, cioè di chi vive nelle grandi città, nelle periferie soprattutto, e cioè il rischio dello spaesamento. Il rischio dello spaesamento. Parlando con gli anziani, con alcuni anziani, non della Val Gardena, ma di altre valli, di questo tema è venuto sempre fuori questo dramma dello spaesamento, che è un dramma che ha una forte connotazione psicologica, talvolta persino psicopatologica, perché il fatto di non riconoscere più il luogo dove si è nati, il fatto di non riconoscersi più nell'orizzonte entro il quale si è cresciuti, genera delle situazioni di grave, è vero, disagio psicosociale. Uno dei fattori del disagio psicosociale è la perdita di qualità paesaggistica. Ci sono studi nell'ambito della psichiatria culturale che mettono l'accento proprio su questo concetto, il concetto della sindrome da spaesamento culturale. Ecco. Allora non dobbiamo arrivare a questi livelli. La necessità di alimentare un turismo di qualità è fondamentale. La montagna va vissuta, non va semplicemente contemplata o idealizzata o ideologizzata, come certe correnti di un certo tipo di ambiente, ma va vissuta nel rispetto del limite, va vissuta nel rispetto di quelle che sono le condizioni di vivibilità che rendono il paesaggio qualcosa di cui ci nutriamo. Il paesaggio non è un orpello, cioè non è un soprammobile, non è un elemento di abbellimento esteriore, è un qualcosa che entra dentro di noi. Tant'è vero che si parla di paesaggio interiore. Anche. Che cos'è il paesaggio interiore? È quello che noi introiettiamo attraverso il paesaggio esterno. C'è un rapporto dialettico di relazione stretta, biunivoca tra l'esterno e l'interno. Se il paesaggio esterno è squalificato e dequalificato, è impoverito, anche il nostro paesaggio interiore, quello che si può chiamare il paesaggio dell'anima, il paesaggio dell'anima. Seelandschaft, il paesaggio dell'anima. Anche il paesaggio dell'anima ne soffre perché l'uomo vive nella relazione tra mondo esterno e mondo interno. Ecco, io mi fermerei qui come esposizione, però mi piacerebbe appunto interloquire e aprire anche una serie di riflessioni da parte di chi vuole porre delle domande o chiede degli approfondimenti su questo tema, tenendo appunto sempre presente che questa visione di paesaggio come spazio di vita è l'unica che possiamo permetterci, è l'unica che dobbiamo difendere.
La ringrazio.